Ciao a tutti gli amici di Movida Television, tantissimi auguri di Buon Natale e Felice Anno Nuovo da Francesca Cipriani Un saluto con il cuore da Federico Salvatore a tutti gli amici di Movida Television Buone feste natalizze, buon Natale e speriamo 2016 sia migliore per tutti Un bacio grande da Ina Moric, per voi Movida Television, baci, ciao A tutti gli amici e soprattutto alle amiche di Movida Television, un grande bacio, ciao Ciao